auguri vivissimi a tutte le volontarie auguri di buone feste ragazzi un grande auguri a tutti chi è questa qui? buon Natale allora un grande augurio di buon Natale a tutti i volontari un grande augurio di un pessimo Natale a tutti quelli che suggeriscono dietro le quinte a tutti un grande augurio di buon Natale a tutti